Posso? Allora a me Sanremo quest'anno non mi garba perché le canzoni fanno pietà e si ragiona sempre delle solite cose, mi amore il sole che lo sei lasciato Però gli sta male, sempre le solite cose, sempre i soliti discorsi A me mi garbante c'era Fippo Paolo per dire Gli era un altro stile per presentare Sanremo ma voglia la vecchia maniera, la tradizione, capito? Pippo Paolo Hai capito? Anche Fiori per dire che stanno in dove sono, mancano E manca Fiori per dire che un'è Sanremo è sempre, capito? Gli ha uno stile differente e a me non mi sa di nulla In dove vieno le canzoni quelle belle? Non ce n'è quest'anno, capito? Non ce n'è canzoni belle, via A me non mi è sgarbato Te tu sei, diciamo, un po' adeguato mi gusti, capito? Ora c'è per dire il viso che è forte che uno canzoni nel campo, capito? Ma poi anche le canzoni dei giovani Certo, ora vanno a dire il rap, capito? Quella è la per te è la me è garbata Poi ho le canzoni per carità Una peggio di che l'altra Lo sogliendo tutte le tessà E ragionano sempre che non la sai lasciata Quell'altra la sai cosa Poi ho dice, non ne guarda più nessuno Non guarda nessuno, non guarda nessuno E siamo sempre a ragionerne, capito? E... Capito? Poi ho gli hanno gusti Per dire, comunque ora si sa C'è il rinnovo, capito? Comunque io non lo sa A me ho pippopavo per dire Una volta per dire Poi ho chiesto Al mano c'ha anche l'ottoglione Per dire che sono una volta lo salta E che gli fa? E' strano che quest'anno sai C'è il mio che è di una minuita abiti